Ed eccoci insieme nel nostro consueto spazio dedicato all'approfondimento con lo SPI-CGIL del Veneto. Qui con noi Renato Bressan, segretario SPI-CGIL Veneto, grazie di essere qui con noi. Grazie a voi. Allora, quest'oggi parliamo di un report molto interessante che analizza alcuni dati che vengono dati a tutti i comuni del Veneto e che ci riportano a una durissima realtà, ovvero che cosa emerge da questo report socio-economico. Sì, abbiamo messo in fila i 563 comuni del Veneto, tanti sono quelli che attualmente abbiamo dopo le ultime fusioni del 16 dicembre scorso, e abbiamo messo in fila tutta una serie di dati di bilancio, i bilanci che i comuni presentano e che vengono pubblicati regolarmente nel sito del Ministero dell'Interno, al quale noi possiamo accedere e ricaviamo tutta una serie di dati. Il primo dato, quello che a noi è parso particolarmente interessante, riguarda il dato legato ai trasferimenti statali, cioè quelli che arrivano da Roma presso i nostri enti locali. Abbiamo comparato due date temporali, una del 2009, poi dirò anche il perché, e l'ultimo rendiconto presentato ai comuni, che è quello del 2017. Infatti in questo periodo i comuni stanno approvando i rendiconti del 2018 e quindi tra un po' troveremo anche quelli. Ma nel 2009, dicevo, avevamo un trasferimento complessivo pari a 1 miliardo e 66 milioni di euro. Nel 2017 il dato è andato via via scivolando fino ad arrivare a 508 milioni, cioè abbiamo perso il 52% dei trasferimenti. Ma come mai? Perché poi noi stiamo dando dei numeri e poi vediamo se la regia riesce anche a supportarci con la grafica, ma a prescindere da questo il cittadino si chiede perché? Il motivo è legato, come dicevo, abbiamo preso il 2009 non a caso, perché è l'anno della riforma del federalismo fiscale. Cioè nel 2009 sostanzialmente avevamo il governo Berlusconi, il ministro di allora, il ministro delle riforme per il federalismo fiscale era il senatore, se ricordiamo, Umberto Bossi, e allora si fece questa riforma del federalismo col quale si raccontava e si diceva che attraverso quella riforma avremmo ricevuto più risorse, non meno, e che si sarebbero eliminati gli sprechi, che si sarebbero valorizzate soprattutto le amministrazioni comunali, quelle che in qualche maniera si comportavano meglio, nei confronti dei propri cittadini. Bene, il dato è stata di una penalizzazione, di un vero bagno di sangue, cioè perdere il 52% delle entrate statali nei bilanci dei comuni ha comportato che i comuni, avendo l'obbligo prima del patto di stabilità, successivamente come adesso del pareggio di bilancio, hanno dovuto compensare quelle perdite ingenti attraverso l'aumento in particolare di quella che è stata l'addizionale comunale IRPEF, che è passata da 257 milioni del 2009 a 439 milioni attuali. E soprattutto le imposte immobiliari, che nel 2009 con l'ICI, l'imposta comunale sugli immobili, ammontava a 826 milioni, adesso è arrivata con l'IMU e con la Tasi a 1 miliardo 175 milioni. Cioè praticamente quel mezzo miliardo che è stato perso di entrate nelle entrate correnti dei bilanci comunali è stato compensato con altre partite delle entrate correnti, in particolare con le addizionali comunali IRPEF e con le imposte sugli immobili, ovviamente pesando sulle tasche dei cittadini del Veneto, i quali non si sono visti ridurre la pressione fiscale nazionale, cosa sulla quale anche questa era stata dichiarata a quel tempo, cioè che ci sarebbe stato un riequilibrio tra la pressione fiscale nazionale e quella locale a vantaggio di quella locale. In realtà quella nazionale è aumentata, certo, ed è aumentata enormemente quella locale. Aiuto. Allora, noi prima stavamo vedendo un grafico che ci dava degli elementi un po' di preoccupazione. Perché? Cosa è emerso dalle vostre indagini? Ma emerge intanto che noi cerchiamo sempre di rapportare questi dati economici con quelli che sono i dati demografici, cioè noi non possiamo guardare solo un bilancio come un mero numero di contabilità, ma dobbiamo guardarlo come il riflesso di un'attività politica. Il bilancio è questo, è il riflesso economico di un'attività politica che si svolge in un territorio. La verifica, quindi la verifica che cerchiamo di fare, tenuto conto che, come vediamo in questa grafica, se nel 1982 avevamo
558.000 anziani, e per anziani intendiamo tutte le persone da 65 anni in su, e avevamo 899.000 giovani, cioè quelli che stanno dentro la forchetta da 0 a 14 anni. Nel 2018 si è completamente invertita questa curva. Oggi abbiamo 661.000 giovani e 1.108.000 anziani. Cosa ci dicono questi numeri? Beh, ci dicono che man mano che passa l'età questo è un paese che invecchia, l'Italia è uno dei paesi più vecchi al mondo, ma soprattutto che l'invecchiamento porta con sé una maggiore domanda sociosanitaria, quindi abbiamo bisogno che i servizi sociosanitari che vengono prestati e erogati dai comuni, come dire, devono essere adeguati a questa popolazione. Se invece abbiamo risorse inferiori presso i nostri enti locali, è chiaro che anche i servizi sociosanitari rischiano di diminuire e di non rispondere adeguatamente a una domanda, come dire, che invece è sempre più alta perché la popolazione aumenta. Qui cosa evinciamo? Questi sono invece i nuclei familiari che abbiamo presente nel nostro Veneto, e come vediamo i nuclei familiari che sono presenti sono nuclei che la media ci dice sono 2,35 componenti, 2,36 componenti nel 2017. Questo ci porta a dire che noi abbiamo nuclei unipersonali, cioè fatti da una sola persona, che sono molto alti. Infatti, se riusciamo a vedere, come dire, la slide successiva per l'appunto questo, ci accorgiamo che i nuclei unipersonali sono il 27,9% dei nuclei familiari complessivi, cioè noi abbiamo 577.000 persone che vivono da sole, e quando vivono da sole vuol dire che noi parliamo in particolare, non tutte ma in particolare, di donne anziane, vedove, che vivono fuori dai grandi centri urbani, nelle zone più limitrofe, nelle terre alte della montagna veneta, e che hanno bisogno di più di avere, come dire, servizio, assistenza, eccetera, eccetera. Tanto è vero che in alcuni territori si stanno facendo delle sperimentazioni interessanti, come l'assistenza serale agli anziani, come le badanti di quartiere. Cioè abbiamo una serie ormai di attività sperimentali, proprio perché il tema della solitudine purtroppo è una delle più gravi malattie che colpisce il genere umano. Quando sei solo vuol dire che tu non ti relazioni più con il territorio non ti riconosce più e tu non riconosci più quel territorio e ti abbandoni a te stesso. Tanto è vero che c'è tutta ormai una letteratura in medicina sulla solitudine che aggrava le condizioni non solo psichiche della persona ma anche fisiche. Assolutamente, questa è la cosa peggiore che può succedere. Ma a fronte di questo c'è anche un aggravamento della situazione economica, perché poi se ci fosse accompagnato da uno stato di benessere, però le situazioni economiche non sono buone. Continuando nel vostro rapporto, quindi chiedo appunto se vediamo anche altre slide, che cosa ne avete tratto come ulteriore elemento di studio? Sì, ovviamente l'invecchiamento arriva, in particolare queste fasce che si allargano tra giovani e anziani, arriva per due ragioni. Da una parte perché l'aspettativa di vita fortunatamente si alza, ma dall'altra perché facciamo sempre meno figli. Cioè noi abbiamo un problema che noi diciamo legato alla prima e alla seconda infanzia, ma se poi andiamo a vedere i saldi tra nati e decessi, noi abbiamo un saldo assolutamente negativo tra nati e decessi, quelli naturali, cioè degli autoctoni che vivono in Veneto. Nel 1992 avevamo praticamente 39.000 nati, oggi ne abbiamo 36.000. Nel 2017 noi passiamo ad esempio da 40.000 decessi che avevamo nel 92 a 49.000. Questo cosa ci indica? Ci indica una cosa semplice, cioè man mano che le comunità invecchiano, i tassi di decessi aumentano. Cioè se noi avessimo comunità locali fatte di solo ventenni, alla fine dell'anno non troveremo neanche un decesso. Ma se abbiamo invece comunità locali fatte particolarmente di persone anziane, è chiaro che alla fine dell'anno noi troviamo sempre più decessi. Quindi questo è un fenomeno che sta accelerando nel corso degli anni e accelererà sempre di più, e quella forbice che abbiamo visto prima continuerà a divergere in maniera significativa. Quindi per questo dobbiamo
chiedere ancora una volta agli enti locali di implementare politiche per l'infanzia, politiche per la famiglia, ma servono risorse e non sono solo i bonus bebè la risposta adeguata, cioè tu puoi anche dare, come generosamente fanno tanti comuni, i 500 euro per ogni figlio nato, ma non è che uno fa un figlio perché prende 500 euro da un comune, è praticamente impossibile, cioè 500 euro dopo 30 giorni li hai che finiti, ma il figlio rimane e ha bisogno molto di più, ha bisogno di servizi, ha bisogno di asili, ha bisogno di strutture sanitarie, sociosanitarie, cioè noi abbiamo bisogno di una rete di servizi adeguati, come dire, alle politiche familiari. Ecco, tra l'altro anche l'aspetto che dopo uno dice io faccio anche figli, ce li ho e tutte quante, se a questo si aggiunge il problema dei genitori anziani diventa insormontabile, perché ci sono molte famiglie, ecco, perché non deve essere un problema anche il discorso della persona anziana, perché altrimenti le famiglie si distruggono. Vediamo, passando rapidamente, altri grafici che possono essere secondo me accattivanti proprio perché ci danno degli elementi testuali. Questo per esempio di che questi cosa sono parla? I saldi, abbiamo detto, questi sono i saldi relativi al 2017. Quindi come possiamo vedere il saldo naturale interno, cioè dei veneti, noi abbiamo avuto 36.000 nascite, 49.000 decessi, quindi abbiamo chiuso con un saldo negativo di quasi 13.000 abitanti, compensato solo in parte dagli stranieri, che hanno avuto un saldo migratorio positivo di 10.000 e qualcosa, ma abbiamo chiuso con una perdita della popolazione di circa 2.500 abitanti. Da qui una curva che continua a scendere, non solo in Veneto, ma circa insomma in tutte le società occidentali, in Italia in particolar modo. Ma quando noi abbassiamo la popolazione bisogna sapere che noi abbassiamo i tassi di attività, noi abbassiamo i contributi che si versano, come dire, nelle casse previdenziali, noi abbassiamo i contributi che si versano nelle casse comunali, cioè noi abbassiamo il numero minimo, e ormai succede spesso, per avere, come dire, l'asilo aperto, perché mancano i bambini e quindi si chiudono, e quindi facciamo le pluriclassi e quindi chiudiamo i plessi scolastici. Cioè quando si dirada la popolazione, diradiamo anche quelli che sono i servizi sociali ai cittadini, e vuol dire che quando si comincia a entrare in quella spirale, come zone del nostro Veneto ormai sanno bene cosa vuol dire, certo, vuol dire che entri in una spirale dove a minor spopolamento minori servizi, ancora più spopolamento, fino ad arrivare dal diradamento alla desertificazione abitativa. Che è la cosa peggiore. Che è la cosa peggiore, perché questo incide con la cura del territorio. Voi qui, vediamo se ci sono altre slide significative, cosa chiedereste al governo centrale da un lato o a quello regionale dall'altro, a fronte di questa indagine che poi credo parte dal Veneto ma possa essere esportata anche altrove come metodica di approccio? Sì, certo, è un'indagine condivisa ovviamente anche con le nostre strutture nazionali, che su questo, come dire, hanno un monitoraggio presente un po' in tutte le regioni. Noi siamo stati particolarmente penalizzati perché quel meccanismo che dicevo prima, di quel fondo che si è inventato, che si chiama Fondo di Solidarietà Comunale, che viene alimentato dall'IMU e viene ripartito, come dire, nelle regioni e negli enti locali, ci ha penalizzato molto perché sono stati inseriti degli indicatori che penalizzano i nostri comuni, i nostri cittadini, perché oltre ai fabbisogni standard è stato introdotto anche l'indicatore della capacità fiscale. Ecco, allora se rispetto a quell'indicatore noi continuiamo a perdere risorse, è chiaro che alla fine i nostri comuni si trovano di fronte a una situazione di disagio economico e contabile particolarmente elevata. Quindi quello che noi chiediamo è di mettere mano, come dire, a quegli indicatori che determinano quei flussi di riparto, perché va riequilibrato, perché se no altrimenti il rischio è che adesso siamo arrivati a perdere il 52% delle entrate di trasferimenti statali, ma continuando di questo passo noi continueremo a perdere, perché questa è una curva che continua, ripeto, a scendere e si continua a gravare su quelli che sono, come dire, le tasche dei nostri cittadini e dei nostri contribuenti. Detto questo, cosa sarebbe urgente? Adesso ci troviamo in un periodo anche di, di campagna elettorale e quant'altro, quindi di interventi da parte degli amministratori locali. In che versante? Di che tipo? Che consapevolezza devono acquisire? Ma ora noi che facciamo la negoziazione sociale con molti sindaci, molti amministratori in Veneto, tra l'altro l'altro giorno abbiamo dato proprio anche l'esito del 2018, quindi abbiamo circa 200 accordi che sono stati fatti con i nostri comuni veneti.
Una delle prime cose che chiediamo è quella di implementare quella che noi chiamiamo, per il bilancio che viene così rendicontata, la missione 12, che non è nient'altro come dire che la funzione sociale, cioè la spesa sociale, cioè bisogna tentare di aumentare il più possibile la rete dei servizi. Lo diciamo per un banale ragionamento, ma che insomma i sociologi ce lo spiegano in maniera molto semplice e detta qua in 30 secondi. Un umano, ma perché deve insediarsi in un territorio? Lo fa per 3 ragioni. Primo, per il lavoro. Secondo, per la rete degli affetti a lui vicino. E terzo, come dire, per la rete dei servizi che ha. Se uno di questi manca, e se manca la rete dei servizi, quell'umano si sposta dove ci sono. Cioè, se io devo fare una famiglia, la prima cosa che penso è: se domani mio figlio ci sarà un asilo per lui, ci sarà una scuola per lui, se ci sarà l'ospedale vicino, se ci sarà il medico, se ci sarà la farmacia, se ci sarà il trasporto pubblico. Se mancano questi servizi o sono servizi, come dire, non totalmente adeguati, io mi sposterò e andrò, come dire, in quei territori che me li garantiscono. Quindi quello che chiediamo agli amministratori è di non fare politiche di accompagnamento al diradamento della popolazione. So che è difficile, però se noi facciamo solo politiche di accompagnamento, mi spopolo e quindi tolgo servizi, aspettati che l'anno dopo ti sarai ancora più spopolato. Quindi continuare a investire sul territorio. E invece bisogna invertire, cioè bisogna fare bilanci cosiddetti anticiclici. Cioè fai uno sforzo per implementare ancora di più i servizi e per far ritornare la gente sul tuo territorio o per mettere le condizioni alle famiglie magari di fare un figlio in più. Assolutamente, quindi famiglie con figli in più, senza dubbio strutture e quant'altro, però anche un'altra cosa importante è avere strutture per gli anziani non autosufficienti, perché il trend di invecchiamento, per fortuna insomma c'è, perché vuol dire che si vive anche a lungo, bisogna vivere bene a lungo però. Sì, il problema è proprio questo, non basta vivere a lungo, cioè bisogna vivere in maniera adeguata, bisogna vivere in maniera soddisfacente, e per vivere in maniera adeguata e soddisfacente vuol dire che soprattutto la popolazione anziana, poi abbiamo visto in particolare i grandi anziani che sono aumentati enormemente oltre gli 80 anni di età, cioè lì dobbiamo dare servizi seri, cioè non possiamo abbandonare quella popolazione a se stessa, ed è chiaro che servono risorse, basta vedere anche il piano sociosanitario sul quale abbiamo avuto modo di discutere, adesso discuteremo ancora con la Regione perché i tagli che abbiamo visto che ci sono non ci piacciono assolutamente. Ma quando abbiamo una popolazione così anziana, quella popolazione che va incontro, come dire, a quelli che sono i decadimenti cognitivi, le patologie croniche, eccetera, cioè noi dobbiamo offrire un servizio che sia un servizio all'altezza di questo nome. A volte non ci sembra che sia esattamente così. Ecco, se pensiamo ad esempio alla riforma delle IVA, cioè alla riforma delle case di riposo, quelle pubbliche, che è da 18 anni che la aspettiamo qui in Veneto, tanto è vero che è l'unica regione che non l'ha ancora fatta, perché l'hanno fatta proprio tutte le regioni in Italia, e da 18 anni che dovevano farlo e siamo ancora lì che la stiamo aspettando. Ecco, allora anche all'assessore, alla nuova assessore Lanzarin, che segue la sanità in Veneto, un appello che facciamo: prendete in mano una buona volta questa situazione e cerchiamo anche con il nostro contributo di dare una soluzione a quello che sta diventando per davvero un problema esplosivo. Allora Renato Bressan, grazie, abbiamo tirato fuori tanta carne al fuoco, ci sono tanti temi che ovviamente sono emersi, li affronteremo ancora naturalmente. Io ringrazio per la collaborazione, naturalmente ricordo a tutti i nostri telespettatori che le sedi dello SPI-CGIL del Veneto presenti su tutto il territorio in modo capillare sono disponibili per qualsiasi tipo di consulenza, assistenza, aiuto di vario genere, anche di carattere naturalmente fiscale, tra virgolette, quindi ci sono i CAF, ci sono i vari altri centri per la verifica della pensione, quindi sempre a disposizione, perché far da sé è molto difficile, quindi ancor più quando si è anziani bisogna rivolgersi alle persone che sono più competenti. Grazie ancora. Grazie a voi e ai telespettatori. E a voi vi lascio naturalmente alla pubblicità, ma dopo la pubblicità al nostro talk.